Gaglia Agnello con numero 2 Rai Nome con numero 3 Tito con numero 4 Capodaglio con numero 5 il capitano Itta con numero 6 Muro con numero 7 Mangiacasale con numero 8 De Marco con numero 9 Di Akite con numero 10 Agliei con numero 11 De Angelis con numero 12 Maiellaro con numero 13 Gala con numero 14 Datterio con numero 15 Inizio con numero 16 Pezzella con numero 17 Cuseta con numero 18 Guglielmo con numero 19 Ciotola con numero 20 Alfagene con numero 21 Negro allenatore Romaniello Unione smontiva S Col numero 1 Pibitdo Perluchini Con numero 2 Francesco Lopuole Con numero 3 Matteo Legittimo